Pronto, Giorgia? Ah, sei la sorella? Me la passi un attimo a Sorot? Grazie mille. Era la sorella della Giorgia. Pronto, Giorgia? Su Pep. Allora, prima di tutto, sportivamente ti volevo fare i complimenti perché, dice la verità, dice la sa, cioè, è giusto forte. Figurati, perché stai un po' giù? Ah, perché dici non senti tutta questa condensa nell'aria. Vabbè, però tu non si manco tipo proprio, cioè, pure io mi sono seduto, quando ci saputo, ho detto, mamma mia, è catta su scero ricciucca. Però, perché tu non sei sto tipo, diciamo, rassicurante, non è che, sembri, diciamo, una rannata, come ti devo dire, però, ah, tu dici perché chi lì prima era rassicurante, no, la verità avete luce simile, cioè, pure chi lì prima non è che bella galletta di Castellamma, no, Castellamma, ecco, vabbè, non ci si crede. Allora, Giorgia, allora, cosa che ti voglio dire io, tu dici frate di Pep, allora, fa che voglio fare, tanto, comunque, tu dici pesce che come si mi fino a un po' di me, dai, dai, mamma mia. Allora, Giorgia, non pensavo al passato. Allora, tu al passato te lo devi proprio dimenticare. Cioè, come se fosse, e pensare che sei nato oggi. Cioè, quando sei nato domenica, è stato votato domenica, non sai cosa può passare. Non esiste. Pensa a quello che ti succede. Allora, fai quello che fa. Non fai quello che fa un altro. Oppure, allora, pensi che la BC, Giorgia, te lo sta ammazzando a me. Sono una cristiana, ce l'avete una buona cristiana, però, allora, ABC, democrazia, libertà, si fa qua, come da c'è, come a frate, cioè, nazione, democrazia, libertà, si può trovare più, cioè, si fa così, non fa niente. Lui c'era nato, non penso al passato, penso al futuro, al presente, mi lascia ricevere. Se vuoi una mano da Roma, non pensare, mi ci vuole, ci scatta un po' qui, non pensavo. E pensate a te, vedi che devi fare, mo sai tu come fa, fai che devi fare. Si può mai sapere, poi con la mia frase c'è da cuoce a bocca. Gigino, no, Gigino, mo c'è seduto. Fortunatamente ci ha trovato un posto. Sabato con Napoli, mette mano. Pigli servizi subito, quindi fortunatamente tutto a posto. Ciao, già che c'è Richard. In bocca al lupo, vedi in favore, tu guai. Bocca al lupo, ciao, salutami pure a solito.